Le biblioteche sono piene di lacrime e i fiori cadono dai pruni, mentre io resto in casa giornate intere e guardo nell'armadio le rose fiorire e parlo di nuovo a me stessa e alle tante in me che vivono nei vasi da fiori aspettando che la notte finisca. Conversando si riconoscono e si misurano, imparano dove ferire e dove curare, prima per gioco, poi non più, e la luce del mattino illumina il letto. Sono di nuovo ricaduta nella commedia e indosso uno sporco io. Ho il gemito dei colombi e piume e quando infine sarò angelica mi toglierò i vestiti e vedrò la nota da cui tutto ebbe inizio e che ancora risuona e il sogno di una formica che ridisegna l'universo. Tanti universi, quante specie sognanti. Nei probabili e improbabili universi si ripete inizio e fine. Scriverò ancora questa poesia che so di averla già scritta prima. Nella polvere un albero si risveglia, verde e fiorito, dopo il sonno invernale. Nel calore riapre gli occhi, non sapendo nulla della neve. E il sognatore ai suoi piedi dorme, sogna e nel sogno esplode un altro universo.